ebbene amici fratelli della congrega 11 e 15 di questo 27 07 cioè luglio 2024 fa molto caldo un po meno oggi 29 gradi centigradi l'altro pomeriggio lo scorso pomeriggio c'è ieri no l'altro ieri andiamo ancora più indietro io sono rimasto indietro sono andato troppo avanti fu in quella di comacchio per una comparsa sì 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 comparirò chissà o scomparirò vero tagliato in fase di montaggio e presto uscirà questo film sarà interessante questo new horror no poi ci sarà il neo noir del falò o scelto il sottotitolo commissario falò 4 otterotic investigation o art puntini puntini ecco il caldo ardente è sì caldo hot hard boiled vertigo blu vertigo morgan la fata morgana sto cazzeggiando uscire a questo film do well ma cos'è il remake in versione cinematografica della famosa canzone no era un album dei pink floyd the wall allora finiamo di cazzeggiare settimana incasinata in zaffarata siamo nel weekend e il falò è rinnovato che cosa rinnovato ora mia nonna materna ancora indietta direbbe ma ci su zabaione federico zampaglione dico un coglione insomma è solo bella questa canzone ci su zabaione cioè chi è questo zampaglione no comunque lo zabaione buono mia nonna ama leccare che cosa ormai quello del marito è morto non può più leccato no il gelato crema e nocciola con la u lei dice no poi cicus cicus significa che costumi questo qui ecco oppure ma c'è cazzo non che cazzo vola che cazzo vuole no quindi cerchiamo di conoscere anche i dialetti le frasi idiomatiche gli idiomi miei idioti e i detti vernacolari ecco parliamo in meridionale e cantiamo cantiamo incantiamo e non incantiamoci a volte dico le stesse cose sono un disco incantato ma è un disco buono sì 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 da hit parade comunque uomini da discoteca è sabato sera attenzione se guiderete i stat di ebrezza comunque tirerà un po di brezza qua non lo so siete uomini dalle belle o donne dalle belle labbra uomini ebri di vita o che sto dicendo cantiamo cantiamo la ricanto perché già la cantai non so se vi incantai io non voglio incantare nessuno non sono neanche incantato e neppure incantevole sono un falò mutevole come mi vedo questa è una posizione straordinaria come no allora tiro mancino sì sì è famoso tiro il jet lag no il montante di rocky balboa era un mancino poi l'ex allenatore il ct della nazionale italiana vabbè abbiamo perso adesso gli europei per colpo di spalletti facciamo spallucce il gioco del il giuoco con la u nocciola giuoco delle palle fu mancini allora allora cantiamo stiamo casseggendo come sempre giustamente no tir mancina livelliamo a livello di tutto la descrizione di un attimo questa sarà una versione molto flamboiana del falò delle vanità che cambia voce intonazione e cambia la sua vita mica da coglione la descrizione di un attimo le convinzioni che cambiano e crolla la fortezza del mio sono debole per te anche se non sei più sola perché sulla nostra istante soprattutto se c'è il sole credi che dividersi la vita sia normale ma la mia memoria scivola mi ricordo limpida la trasmissione dei pensieri poi la ricorderò eh la sensazione che in un attimo qualunque cosa pensassimo poteva succedere ma mi farò delle vanità e poi cos'è successo aspettami oppure dimenticami ci rivediamo adesso dopo quasi cinque anni e come sempre sei la descrizione di un attimo per me e come sempre sei un'emozione fortissima che schifo beh non è una versione bellissima poi ci sarà un'altra versione forse migliore o bruttissima e come sempre sei bellissima ma questo è un falò straordinario eh mi hanno detto dei tuoi viaggi e mi hanno detto che stai male e che sei diventata pazza sono andata a impappinar ma io so che sei normale mi chiedi di partire adesso e allora riniziamo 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 riniamolo oh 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 la descrizione di un attimo le condizioni che cambiano e rincolla la fortezza del mio debole per te anche se non sei più sola perché sola non sei stare e credi che di viversi la vita sia niente ma la mia memoria scivola, il mio ricordo limpida, la trasmissione dei pensieri, la sensazione che in un attimo qualcosa pensassimo, o che va a succedere? E poi cos'è successo? Aspettami, oppure dimenticami, ci rivediamo adesso, dopo quasi cinque anni, e come sempre sei, la descrizione di un attimo, e come sempre sei, un'emozione fortissima, adesso stendiamoci in un siedo, aspettiamo, e come sempre sei, un'emozione fortissima, Uomini che strimpellate, uomini che varraggiate, mi hanno detto dei tuoi viaggi, mi hanno detto che stai male, che sei diventata pazza, ma io so che sei normale, mi chiedi di partire adesso, perché i numeri, allora una, perché i numeri e il futuro, non ti fanno preoccupare, vorrei poterti credere, sarebbe molto più facile, rincontrarci nei pensieri, ma pensiero sulle ali non ha, distesi come se fossimo, si spiesi ancora nell'attimo in cui, potremmo succedere, ma una versione in faccagliare, una versione mia, e poi cos'è successo, aspetta di me, o però dimentichami, ci vediamo presto, tornerò a treci due anni, perché cazzo, e come sempre sei, la descrizione di un attimo, la versione mia e non di mina, ma, comunque mine, in italiano diciamo, ecco, letto, non in English, mine, mine, perché ci sono tante mine vaganti, sì, sì, ci sono le mine vaganti, siete in vacanza, state trascorrendo delle buone vacanze, però quella donna lì, essendo una donna, in mezzo alle gambe, ha qualcosa di vacante, quindi lei, lei deve essere fichente, tutto penetrente, e lì veramente casseggiante, o se ne dire, forse anche eiaculante, e ora andiamo col mio cavallo dei pantaloni, che cosa, il mio cavallo di battaglia, sarà una versione un po' alla rino gaitano, un po' alla rino ceronda, che freddura, la, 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 sotto questa assura, che se non fa troppo caldo, ci voglio le mie freddure, Gianna, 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 sostenete, tesi e illusione, mi è piaciuto questi cipi così, Gianna, Gianna, Gianna prometteva, pareti e fiumi, e Gianna, Gianna aveva un coccodrino, e un dottore, e Gianna non perdeva neanche un minuto, per fare l'amore, e ma la nottina festa è finita, e viva la vita, la gente si svesta, comincia un mondo, un mondo diverso, ma fatto di sesso, chi vivrà, vedrà, ma è sempre meglio però questo calore, allenamento, taratarararararara, e Gianna, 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 non cercava il suo pigmalione, cercava un maglione, come? Con questo calore, e Gianna difendeva il suo salà, dall'inflazione, e Gianna, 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 non credeva, a canzoni, o un po' uffa, UFO, come farlo, e Gianna aveva un fiuto eccezionale, per il tanto uffo, un po' stufo, ma la notte la festa è finita, E viva la vita, la gente si smesta, comincia un mondo, un mondo diverso, ma affatto di sesso, ma chi vi va e dà, no, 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 il tuo pc è rallentato da 8 a 8, basta, dove vai, vieni qua, ma che fai, dove vai, con chi ce vai, vieni qua, ma che fai, e dove vai, con chi ce vai, e chi sei, ma che vuoi, dove vai, come dice la mia donna, ma c'è cazzo, ma chi ha, c'è cazzo, avete capito, fa lo gigioneggia, e spesso lupeggia, serpeggia, cazzeggia e pianggia, a compie vele, e adesso naturalmente dicevamo, cattiva bella gente, eh, la gente è strana, eh, people are strange, a me dicono, quello è un tipo strano, stranino, quello stefanino lì, bah, siamo sicuri, canterò così, inventando un po' qualche pronuncio, un po' la cazzo, bella, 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 people are strange, the doors, karaoke version, bella, bella, che modi, sono i miei modi, e lei se ne deve attenere, ah, people are strange, when you are strange, the face is so pale, when you are alone, the woman's little, when you are unwanted, the sweet sound, and even when you are dead, when you are strange, the faces come out of the way, when you are alone, when you are strange, when you are strange, when you are strange, when you are strange, the faces come out of the way, when you are strange, when you are strange, the women seem white and wicked, when you are strange, the women seem white and wicked, when you are strange, when you are strange, when you are strange, the women seem white and wicked, when you are strange, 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 come out of the way back when you know no one remembers come out of the way they come on come on come on call you